Gentili telespettatori, buona giornata. Sondaggio Piazza Pulita Formigli, la 7, realizzato da Proger Index Research. Fratelli d'Italia cresce dello 0,2 ed è al 30,7%, il Movimento 5 Stelle cresce dello 0,2 al 17,7%, il Pridì cresce dello 0,1 al 15,2%. Poi abbiamo la Lega che cresce dello 0,3 all'8,5%, Azione Italia Viva stabili al 7,9%, Forza Italia al 6,6% scende dello 0,1%. E poi abbiamo Europa verde, sinistra italiana al 4% stabili, abbiamo più Europa al 2,9% per dello 0,1%, Italia Exit per l'Italia, eccetera, eccetera, paragone al 2,2%. Altri partiti 4,3, meno 0,6%, indecisi o che non votano 39,1%. Grazie a tutti e arrivederci a presto.